Vorrei alto sorvolare abissi, varchi e plaghe infinite del cielo e dall'aureola solare scorgere in nuda la verità vagante per i misteri sconosciuti del cosmo. A me, smarrito nel limo di questa galassia, vane sono le palme della gloria, recise da rude spada che grondava a sangue. E i fasti e gli auri freggi accanto all'ara del dio mammone sono dolenti i brani di nostre spoglie. Fulgono di gloria perenne le piramidi di Gizè, dai ciclofi di Gimassi cementati dal sudore di schiavi. Lo soleo dedicato all'umana sofferenza. E' più grande prodigio un campo ondoso di dorate e spighe. Gimassi Grazie a tutti.